La prima è Uomini bambini, ad un amico. Ci si raccontava giorni rotti, silenzi non ancora sconfitti, afrori di vite mal pagate, mentre con voce rotta una speranza ancora bambina rinasceva pigolando all'angolo di un passero dimenticato. E il tenero andare indietro l'attimo di una speranza stranamente ancora pulita si inarcava in sguardi stupiti. In realtà, a volte, le parole diventano una poesia fatta per lenire o per accompagnare altre anime a volte offese o sole, come ogni uomo, ancora bambino. Il cantico delle cose perse. Sale il bisbigliare del sole in un cinguettio di tempo chiamato alba e l'onirico risveglio rivive ripetendo il rito della vita con il racconto di sé, della propria anima, fatta di sguardi arrossati nelle pause di un tempo che sente attraversare anche le nuvole, nei suoi sorrisi al cielo, quasi esplosi di vita e promesse di fiore che sai verranno. Vorresti tenere per mano ogni uomo e ogni donna, ogni notte e ogni lacrima, una luna appena abbracciata, un silenzio riconosciuto e forse vigliacco. Vorresti ricordare l'opaco del vetro di ogni cosa persa, trattenuta nel tuo cuore malgrado ogni alba e ogni fiore che appassirà. Improbabile sigaretta. Nella tasca boccata dei giorni, il passaggio delle monete smarrite. Vorrei poter dimenticare anche il loro ultimo respiro, gridato nel riflesso di un vetro che guarda la solita sbiadita piazza degli anni indifferenti. E tu che passeggi tra le buche e la ghiaia dei giorni, tra la finzione sospesa delle foglie e dei viali, tra le radici coperte d'asfalto buio e cravatte vestite di marionette senza fili. Ci sono giorni di porte chiuse e aria fritta, giorni in bianco e nero senza il calore di un colore, giorni di seppie, di panchine vuote, come se la rivoluzione fosse la memoria di una cosa vecchia, come se fosse solo un'improbabile sigaretta.